Questa è Noventa, ci troviamo in provincia di Padova. Il toponimo Noventa, citato per la prima volta nel 918, richiama il termine latino nova o novale, cioè terra di nuove coltivazioni, ricavata dalle bonifiche di quell'epoca delle zone paludose del Brenta. In origine Noventa è un villaggio rurale che fino al 1400 è stato di proprietà della cattedrale di Padova. Nell'XI e XII secolo Noventa era un porto fluviale importante nei collegamenti con Venezia, soprattutto dopo lo scavo del canale Piovego fatto dal comune di Padova tra il 1209 e il 1210 e la costruzione di un ponte sul canale. Qui la famiglia padovana dei Dell'Esmanini aveva un castello, probabilmente poi casa di Isabella, moglie dell'imperatore Federico II di Svevia, che nel 1239, ospite per alcuni mesi dei Padovani, a Noventa ha tenuto alcune battute di caccia. Nel 300 i Dell'Esmanini cedono i loro terreni a Enrico Scrovegni, ricco banchiere e committente della cappella degli Scrovegni affrescata da Giotto. Nel 1331 viene esiliato a Venezia e le sue proprietà passano al veneziano Niccolò Foscari. Con la crisi del 300 dovuta a peste, guerre e carestie, Noventa rischia di sparire, ma dopo la conquista del Veneto da parte di Venezia nel 1405, i patrizi veneziani iniziano a interessarsi alla terraferma privilegiando le riviere del Brenta, ma secondariamente anche altri luoghi, come il canale Piovego. È il caso di Villa Giovanelli Colonna, realizzata tra il 1668 e il 1738. Noventa nel Settecento ospita personalità di alto livello culturale, come ad esempio Gasparo Gozzi. Nel 1810 il Regno d'Italia napoleonico colloca il comune di Noventa nel dipartimento del Brenta, che sotto dominazione austriaca cambia il nome di provincia di Padova. Dopo lo scavo del taglio di San Vito nel 1858, il Brenta assume il corso attuale. Prima separava Noventa da San Vito di Vigonza, passando alle spalle delle ville Grimani Valmarana e Todeschini. Dopo l'annessione del Veneto al Regno d'Italia, viene rinominata ufficialmente Noventa Padovana, per distinguerla da Noventa Vicentina e Noventa di Piave.